Pianto antico di Giosuè Carducci L'albero a cui tendevi la pargoletta mano Il verde melograno da bever migli fiore Nel muto orto solino Inverdì tutt'orora E giugno lo ristora di luci e di calore Tu, fior della mia pianta Percossa in aria dita Tu, venuto in vita Estremo unico fiore Sei nella terra fredda Sei nella terra negra Nel sol che te lo allieva Mettri sveglia Amor Mettri sveglia Mettri sveglia Mettri sveglia Mettri sveglia